E' un incidente Se ci fosse anche solo una possibilità Non c'è Tu con la casa non ci devi più andare Non dovrebbe giocare così con le persone L'ho forse obbligata a fare qualcosa Ma è così difficile per te accettare la verità Che cosa è successo quel giorno? Sta succedendo una cosa inquietante Non è una coincidenza E' un segno E' deciso di credere a quella donna Quello che è successo quel giorno Non è colpa sua